Ci sono poche cose nella vita che mi interessano veramente. Il mio corpo, la mia thana, il mio bolide, la mia famiglia, la mia chiesa, i miei amici le mie amiche e…il mio porno. Il mio corpo, la mia thana, il mio bolide, la mia famiglia, la mia chiesa, i miei amici Le mie amiche Il mio porno Corpo, tana, voglio di famiglia, chiesa, amici e amici Ehi, ci puoi giurare, fratello Quello è un dieci È molto di più di un dieci Oh mio Dio, mi stai dicendo che ti sei innamorato Sto uscendo con una Oh, santo cielo, santo cielo, come si chiama? Perché hai accettato di vedermi? Dovrei aspettare per scoprirlo Ho tanto tempo Mi piaci, sei carino Ah sì? Sì Vuoi che ti dica la verità? Tu sei la cosa più bella che abbia mai visto in vita mia Ti piacciono i film? Non sono il tipo che guarda i film La donna carina e l'uomo carino Che corrono in macchina verso il tramonto La gente sa che sono finti Adoro questo genere di film Ah, bellissimi, sì Ma li guarda come se la vita fosse davvero così Amore! Che stai facendo? Leggevo la posta No, tu guarda Mi è peccato a guardare un porno Tutto qui, già Oh! Perché guardi quella merda? E tu perché guardi quegli stupidi film? I film e la pornografia sono due cose diverse John danno persino dei premi ai film E per questo li danno anche ai porno Dicevo, ci sono poche cose nella vita che mi interessano veramente Non lo so se voglio una moglie e dei figli Guarda che qua Io l'aspetto di una nonna ormai Ma ho forse qualche nipotino? Se ti vuoi perdere veramente devi farli in un'altra persona È una cosa a doppio senso Credevo fossi diverso Forse è ora di provare qualcosa di nuovo It's such a good vibration It's such a sweet decision It's such a good vibration It's such a sweet decision It's about that time It's the ring for the rhythm and the rhyme